Mario, forse l'unica cosa di buono che tu hai fatto nella vita, Mario, è non avere voluto figli. Così non hai fregato il mondo. Tra vent'anni chissà in quanti saremo, in quanti rideremo, ma ci pensi sul treno tutti impazziti a chiederci dove andremo. Mario, ma tu guarda i miliardi che spendono a togliere i sassi alla luna nel cielo. Questi prendono, vanno, tornano. Non fanno niente, è solo un volo. Noi qua giù ci sbraniamo, gridiamo ti amo. E chi la sente, la povera gente? Gente, ognuno la pensa in maniera diversa e ognuno ha la sua testa, perlomeno un figlio ti fa compagnia, ma poi scappa e vola via, poiché c'entra la terra e la luna. Sono sempre gli stessi ad avere fortuna, Mario. Non ti resta che l'amore. Mario, hai capito la canzone? Mario. Io ti vedo passare alle sei di mattina, te e la tua bicicletta, Mario. Due speranze nel cuore, un po' di giardino e un sogno, la tua casetta. Alla sera ti fermi nel bar qui vicino, giusto per bere un bicchiere. E nel bianco degli occhi, nel rosso del vino, muoiono le sere. Mario, la domenica arriva sempre in ritardo, pallida e senza fiato. Con te spaisato, che inciampi negli anni e anneghi in un quarto divino. Chi lo sa, forse è giusto, forse è un errore, chissà. Sarà destino. Mario, non ti resta che l'amore. Mario, hai capito la canzone. Mario, le slacciavi la gonna, sudavi, ridevi. Ti spogliavi sempre in fretta. Mario, le dicevi ti amo, ti voglio, sei mia. Ti spoglia, le offrivi la tua sigaretta. Chi è se è regalata la tua donna una sera più sua. O solo una sera diversa dalla tua. La tua, la tua è un ricordo e basta. La sua è un grande buco nero nella tua testa. Mario, non ti resta che cantare. Mario, non c'è più la tua canzone. Mario, ti ho sentito gridare, agitarti, spiegare. Ho fatto una nuova scoperta. Mario, dicevi, adesso mi alzo e vado ad aprire anche l'ultima porta. Ora esco, io provo a sparire. Vado a dissolvermi in cometa. Quanto basta per non sentirlo più. Il ritmo strano della vita. Mario, io faccio il cantante, è vero, e suono e vesto solo idee. Ma lo stesso io dico, dov'è che si cambia? Sparandosi un colpo qui, in testa. Lascia fare alla vita questa vecchia fatica. Siamo feriti quanto basta. Mario, non ti resta che ascoltare. L'eco che hanno messo nel finale.